Buongiorno Bonelli Tu sei candidato sindaco? E quindi non sai rispondere? No, tu sei un candidato sindaco Tu hai rinnegato la tua storia, non parli più di il va chiusa E qual è il problema? Un confronto tra polizia Tra un ordine del giorno e una delibera Tu, laureati in giurisprudenza Tu non conosci il diritto Hai rinnegato la tua storia Hai rinnegato la tua storia Sei un candidato sindaco Hai rinnegato la tua storia Vergognati, vergognati Sei un citiano fascista Ma non ti vergogni Vergognati tu I decreti salva ilva Ora sei alleato del PD Alleato del PD Dei decreti salva ilva Alleato dei decreti salva ilva Verrai querelato Verrai querelato Hai alleato del PD Il partito dei decreti salva ilva Hai rinnegato la tua storia Stanno facendo intervista 620 voti ha preso Hai rinnegato la tua storia Alleato del PD Il partito dei decreti salva ilva Per avere un posto al Parlamento Con il centro-sinistra Vergognati Pensi solo alla poltrona Solo a quello Il partito dei decreti salva i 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 dec